Ricordi per versi. L'oblio del nostro tempo addensa nuvole scure che infittiscono la trama di apparenza, su di noi velata. Serpeggia fredda la paura, gela l'animo inferno. Uomini indossati da maschere, pesanti e meschine, nere, chine, le teste basse e gli occhi spenti, rapiti da uno schermo, pedoni sulla scacchiera, camminano in questo gioco che non sanno di perdere in partenza l'essenza, trasfigurata in fatiscenza. L'ebbrezza, in sregolatezza senza scopo. Figli dei fiori, divenuti padri di automi, scienza dell'incoscienza, estremisti untori della coscienza, coperta di polverosa futilità. Smart art, senza significati, prodotta e ridotta al nulla, catene di montaggio di menti malpensanti, l'epoca degli eccessi, degli sprechi, degli inganni, in scena un parco divertimenti accessibile a tutti, montagne consumate sotto schiere di scalatori sociali, come dita su tablet e smartphone, trascinati senza un senso. Popolarità e soldi nel rimpiazzare dei antichi e moderni, venerati all'estremo dai loro devoti, fedeli praticanti, ingranaggi di un sistema arrugginito che appare sempre d'avanguardia, onore e rispetto disciolti in un cocktail di farmaci alcolici, le loro immagini distorte in arrivismo e superbia, fobie dell'inesistenza e dell'inadeguatezza, spezzano lance a favore della crisi, di valori, ego, un urlo che echeggia in ogni parola detta, rimbomba in ogni mano mossa, ogni passo non posato, punti immobili, sempre in movimento, consumati dal tempo, sorrisi tramutati in prezzi e disprezzi, sentimenti dispersi in depravazione, verità, finzione. Cala così il sipario sulla scena di questo grande fratello, maniaci del controllo, accecati dalla paura. Domande senza punteggiatura si ritrovano confuse, come noi al bivio. Evoluzione o distruzione?